La riserva di pesca e la riserva è stata chiamata cartello di Napoleone. La mia attrezzatura. Molinello, normalissimo molinello. La canna telescopica occupa poco posto, porta, facile da manovrare. Un due meps, senza un amo solo e senza artiglione ovviamente. Paletta gialla, puntinata di blu. Proviamo. Avvicinamento al torrente. Niente male. Niente male. Poi arrivi in questi posti qua e dici Cazzarola. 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 C asleep. Cazzarola. C αν es, to sinistra o so sjeta. Cazzarola. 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 Grazie Vai Il branco di Camosci Al pascolo Il branco di Camosci Una trotta Una trottella Io spero Una trottella del futuro Che diventi Grande Non so se si vede Fario piccolina Sganciamo Eccola la Andata C'è chi Bastardo Porta a casa Questa cosa qua Queste cose qua Bastardo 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 Questa cosa qua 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 Questa qua Grazie a tutti. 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 Bellissima passeggiata. Grazie a tutti. Su una strada praticamente battuta. e poi si arriva qua. Grazie a tutti.